Amico mio, ci serve un'idea per sto pezzo però, perché... Allora, la base spinge, io ci ho provato, ci ho provato, ho messo giù delle robe, però lo vedo anche quando lo faccio sentire, i ragazzini non capiscono che cazzo sto dicendo. Eh, ma devi trovare un linguaggio che sia un po' più a cavallo tra due generazioni, devi... Pokemon Go! Scusate, vi potete togliere che c'è un Bulbasaur selvatico che... Sì, cazzo sei, PG8, ti ripigli. E tu ridi neanche, scusa. Prendete per il culo. Ma che ne sappiamo? Di Battisti e Mogol, del Festival Bar, ma che ne sanno i duemila? Di quando c'era il Walkman, e il Fiorello al Karaoke? Dei mie fane, dei gans, della musica dance, ma che ne sanno i duemila? E di quando alle tre c'era Bim, Bum, Bum, del Game Boy e di Blu, da-bo-di, da-bo-da. L'estate sta finendo, il valore di quel tempo, lo capiamo solamente quando lo perdiamo come Luigi Tenco. Mangio solo pizza, vita di provincia, vivo in una fagna e sono una tartaruga, sì, ma sono una cazzo di tartaruga. Ricordatemi il mio tempo da bambino, quando banderassero a Zorro e non il palettiere del mulino quando ho cominciato. Quando capitano un cino non era DJ Francesco, era pennato. Potessi rifare tutto quello che ho già fatto, tutto quello che oggi non posso fare più. Prenderei la vita dai 18 ai 24 e la metterai in loop, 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 loop. Ma che ne sanno i duemila? Ma che ne sanno i duemila? Ma che ne sanno i duemila? Gabri! Bella ragazzi, come va? Raga, ma che è questo il mio bello? Gabri, ma dove sei? Sono qua in Aquafan con un po' di amici, guardate! Senti, abbiamo capito Gabri, però questa estate è molto noiosa, monotona. Esceci una delle tue hit, quella che spacca di brutto, come fai, tipo quegli anni 90 che spaccavano tutto. Questa me sei, ma tu degli anni 90, raga. Ma che ne sanno i duemila? C'è da te. Di Battisti e Mogol, del Festival Bar, ma che ne sanno i duemila? Di quando c'era il Walkman e il Fiorello al Karaoke? Dei nivane e dei gas, della musica dance, ma che ne sanno i duemila? E di quando alle tre c'era Bim, Bum, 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 del Game Boy e di Blu, da Vodì, da Vodà. Gavri Ponte, data da Antic. Di G, Robo e MacGyver, che ne sanno i duemila? Del Mega Drive e Street Fighter, che ne sanno i duemila? Degli scherzi dalla cabina, ma che ne sanno i duemila? I tre spot, i micasciro, dell'uomo tigre, di supercar, degli olandesi del Milan. Ma che ne sanno i duemila? Ma che ne sanno i duemila? Dei nivane e dei gas, della musica dance, ma che ne sanno i duemila? E di quando alle tre c'era Bim, Bum, del Game Boy e di Blu, da Vodà.